Come promesso nel video precedente andiamo a vedere più nel dettaglio le funzionalità del nuovo Gimbal iSteady Mobile+. Treppiedi montato, molto semplice, la plastica di questo Gimbal risulta molto piacevole al tatto, sembra anche molto resistente. Nella parte laterale sinistra troviamo una filettatura molto comoda per attaccare al Gimbal qualsiasi accessorio, tipo un monitor supplementare o un faretto, insomma quello che uno vuole. Subito sotto troviamo un gommino che se lo andiamo ad aprire ci accorgeremo che nasconde due prese, una micro USB per caricare il Gimbal stesso e un USB che possiamo utilizzare per mantenere in carica o per caricare il cellulare mentre usiamo il Gimbal. Nella parte laterale destra abbiamo dei LED che al momento sono poco visibili perché il Gimbal è spento, che ci segnalano il livello di carica. Per quanto riguarda invece la parte dietro troviamo un pulsante a grilletto che ci dà la possibilità di azionare velocemente delle funzioni che poi andremo a vedere. Colleghiamo il nostro cellulare al Gimbal. Il collegamento meccanico al Gimbal è molto semplice, a questo punto apriamo l'app che ci viene data in dotazione e colleghiamo il cellulare al Gimbal. Il collegamento avviene tramite Bluetooth, la procedura è molto facile ed intuitiva. Una volta aperta l'app e collegato il Gimbal vediamo che in automatico lui mantiene subito una stabilità e un equilibrio elevato. Io e Bianchina che partiamo, io e lei per trovare il Gimbal con monopattino. Sei pronta Bianca? I can't forget the day we met Your eyes so blue, me bruciando through I can't forget the day we met Your smile so bright, it made me small Our love is like a summer's day Hot and endless in a magic way Whenever I see you all I can think is My summer love is waiting for you my love My summer love is waiting for you my love I can't forget the day we met Your lips so bright in your red corvette Your hair, your look, your everything When I see it all I knew that you were mine I'm in love with your hair, your lips Your silhouette in the moonlight shine But my love you won't ever be alone My summer love, been waiting for you my love Completely a fool, been waiting for you my love Head over heels, I'm blinded by what I feel My love is forever yours You have my heart, you have my soul You have my whole, you have my control Love me tender, love me sweet With you I know that I'm complete I'm in love with the summer's day For you I'd give my life away Never leave me, never let me go My summer love, been waiting for you my love My summer love, been waiting for you my love My love is forever yours Forever yours My love is forever yours My determination for you I wonder how long I saw you I a little bit Alexis I love you Grazie.